E' una famiglia E' un amore mio? Sì, ti amo Due colpetti di camasuntra Eh, quello che ci voleva Ma sai che quella di piazza è un tipo particolare Ma è che il mostro Lo faccio lei, pronti? Ma come si permette? Guardi che noi qui a San Moritz siamo abituati a cose molto scipite La panna di assurazione Tra moglie e marito devi mettere il dito Ma prima Sai, io sono un ragazzo semplice, dall'animo gentile Ma una domanda te la voglio fare, fatti Vuoi scopare? Dimmi la verità, ti piacciono un po' Sei troppo Troppo? Troppo soda, ok? Fronzo, via che se spiccia Se vieni qui le faccio assaggire la sacciccia Il finale è disturbata Aline Ma questa regaloppa la nonnetta La nonna di Heidi San Moritz A noi ti dobbiamo chiedere una cosa molto importante Eh, chi fa la dieta oggi? Sì, du plé La festa della dia nubilata Dov'è? Ah, stronzo, ma ci vedi? Sta qua, pensa Mettete in fuda, va Il lecca-lecca non lo voglio fare Te lo dico subito Il lecca-lecca non è finito E cos'è? Il bastoncino Signora, guardi come è bello È un porcerino d'India Guardi Il 26 novembre al cinema È già Natale Passa parola Il 26 novembre al cinema Grazie a tutti.